È in via Balbo la manifestazione della comunità ebraica che punta il dito sulla presenza dei movimenti pro-Palestina al corteo dei partigiani. Sentiamo Marco Culaso. L'atmosfera è solenne, ma anche polemica. In via Cesare Balbo, attorno ai vessilli della brigata ebraica, si sono raccolte alcune centinaia di persone. Brucia la frattura con Lampi, colpevole di aver invitato alla sua manifestazione le associazioni filo-palestinesi, e si celebra la memoria e il contributo alla liberazione della brigata. La storia è qui, tutto il resto sono menzogne, dice Ruben Della Rocca, vicepresidente della comunità ebraica di Roma. Partiti e istituzioni sono presenti in modo massiccio. Porto il ringraziamento di Roma alla brigata ebraica, spiega il sindaco Raggi e aggiunge: il nostro dovere è essere testimoni per i giovani. Il vicepresidente della regione Smeriglio ricorda tra gli applausi il rabbino capo e partigiano Elio Toaf. Bisogna superare la divisione di oggi, dice. Metterei l'accento sugli elementi di unità nazionale e di riscatto e non su altro. Anche questa manifestazione aggiunge e non toglie nulla. È evidente che lavoreremo già dalle prossime ore per tentare di ricucire una situazione e ritornare ad un'unica manifestazione che possa svolgersi a Roma il prossimo 25 aprile. Un augurio che accomuna anche il rabbino capo Riccardo Di Segni. Questo è il giorno della liberazione. Nessuno ha il diritto di inserire significati diversi in questa festa, sottolinea il sottosegretario alla presidenza del Consiglio Maria Elena Boschi. Chi pensa di tenere la brigata ebraica fuori dal 25 aprile nega la storia. Così sul senso di questa celebrazione la presidente della comunità ebraica romana Ruth Dureghello. È stata una festa bellissima, è stata una festa di valori, una festa di unità, una festa di chi crede che questa Europa e soprattutto quest'Italia abbia un futuro che viene da un passato chiaro, da un passato fatto di verità, di chi ha combattuto, di chi ha scelto di resistere, di chi non si è sottomesso e di chi oggi qua insieme a noi ha voluto festeggiare.